5, 4, 3, 2, 1, vai, 50, in sinistra 6, per destra 6, in sinistra 6, per destra 3, in sinistra subito tornante, destro, e, destra 6, in sinistra 5, vai, diventa 4, in destra 6, taglia, destra, per sinistra 3, corda gira, per destra 2, gira, e, destra 6, per sinistra 4, diventa 6, e, destra, per sinistra 2, vai, e, sinistra 6, per destra 4, per destra 3, in sinistra 3, chiude, 3, chiude, taglia, sinistra 5, destra 6, per sinistra 5, vai, e, a rail, sinistra 3, vai, e, destra 4, vai, per, destra 2, gira, e, sinistra 3, corda, vai, per, sinistra 6, e, destra 6, vai, 200, sinistra 4, e, destra 2, e, destra 2, intornante, sinistro, intornante, destro, 4, sinistra 3, corda, vai, diventa 4, e, sinistra 5, per destra 3, per, sinistra 3, chiude, chiude, in destra 5, in attenzione, sinistra 4, chiude, chiude, in destra 3, in sinistra 3, vai, per destra 4, in sinistra 5, vai, e, sinistra 3, corda, chiude, in destra 4, vai, e, taglia, sinistra per destra 3, vai, e, sinistra 3, in destra 2, vai, e, allargati, sinistra 2, chiude, chiude, gira, 50, alla righiera, destra 3, per, sinistra 4, corda, in destra 3, vai, diventa 5, destra 4, in sinistra 4, diventa 5, e, frena, destra 2, gira, larga, per, sinistra 3, vai, e, destra 3, in sinistra 5, vai, 50, destra 3, chiude, tra, chiude, in sinistra 4, vai, 4 vai, per, attenzione, sinistra 2, gira, per, destra 3, per, sinistra 3, in destra 3, vai, 50, destra 4, e, frena, destra 3, frena, destra 3, in sinistra 4, diventa 3, corda, e, sinistra 5, in destra 6, e, sinistra 5, e, al frena, al biro, tornante, sinistro, destra 6, e, destra 2, gira, 50, sinistra 6, i 25, per, destra 5, corda, vai, 100, e, frena, scicane in sinistra, 30, destra 6, 100, sinistra 6, cartello, 100, sinistra 5, sconnesso, 50, destra 6, e, allargati, destra 5, diventa 4, vai, 50, sinistra 3, destra 4, diventa 3, 50, destra 5, in sinistra, 5, e, al cartello, destra 4, in sinistra, 5, taglia, e, destra 6, in sinistra, 5, corda, vai, 50, al biro, frena, tornante, sinistro, 100, sinistra 5, e, stacca, destra 3, gira, vai, tra il gira, vai, 100, destra 6, 50, sinistra 4, corda, vai, e, destra 3, corda, vai, e, frena, inversione, destra, 50, rail, sinistra 5, corda, vai, per dosso, in sinistra 6, e, destra 6, in sinistra 5, in destra 4, sconnessa, e, sinistra 4, sdosso, e, rail, sinistra 4, in destra 2, chiude, 50, sinistra 6, 200, sinistra 4, vai, per, destra 5, e, sinistra, intornante destro, 50, sinistra 5, vai, per, destra 6, e, rail, destra, sinistra 2, gira, 50, sinistra 3, vai, e, vai, vai, e, albiro, destra 2, gira, vai, per, sinistra 5, diventa 4, corda, 50, destra 5, lunga, diventa il muro, 3, chiude, subito, sinistra 2, vai, 50, dosso più più, dritto, al palo, destra 5, corda, e, sinistra 4, chiude, destra 6, sinistra 5, vai, 100, dosso in sinistra, per, destra 6, e, alla cappelletta, sinistra 3, per, sinistra 5, per, destra 3, vai, in, sinistra 5, destra 3, corda, vai, per, sinistra 6, al cartello, sinistra 2, tornante, destro, e, destra 2, per, tornante, sinistro, 50, sinistra 5, in, sinistra 6, corda, per, sinistra 6, e, destra 6, per, sinistra 6, 50, sinistra 6, e, dosso in destra 6, per, destra 5, corda, vai, 50, destra 6, 50, destra 6, e, sinistra 5, diventa 4, corda, garage, subito, destra 3, chiude, in, sinistra 2, vai, 2, vai, e, sinistra 3, vai, e, al cartello, dosso, in, destra 3, per, sinistra 2, chiude, taglia, in, destra 3, vai, per, destra 3, chiude, 2, attenzione, e, sinistra 3, per, sinistra 3, vai, e, destra 3, in, sinistra 2, gira, per, destra 3, chiude, e, in, sinistra 5, destra 4, vai, per, sinistra, 5, 2, tempi, 100, sinistra 4, diventa 3, in, attenzione, in, attenzione, destra 4, 2, tempi, diventa, destra 3, chiude, in, sinistra 2, e, destra, in, sinistra 3, chiude, corda, e, destra 5, e, destra 3, corda, in, sinistra 3, 3, per, destra 3, gira, in, sinistra 3, e, fine.